Oh, e cos'è questa cosa amore? E' un regalo che ho visto oggi Che divinità che sei, come vuoi essere divina? Forse è il momento che compriamo le scarbiere Amore E' un ragazzo strano Ma non, com'è questa cosa? Sei contenta tu? Sono scioccata, non è che sono contenta? E' uno non mi senti più a me Ma no, no, come faccio? Ma non, non è pure Così? Sei contenta ora? Che cosa è strana, no? Ma non mi senti più a me E' un po'? No, no, guarda veniva L'aniversario no, se no Mi senti quando ho visto le cose pensavo fosse un buono o qualcosa Perché aveva visto qua sotto così Vedeva solo la parte bianca così girata Pensavo un buono, sembrava una cosa ravogliata qua sotto Tipo un buono o qualcosa Cosa non lo sa che cazzo sembrava E' da Matteo Amore Vedi? Già mi trattiamo l'Ada Ma io non sei una data Ma cosa ti sta prendendo? Non ce fa ma ha No, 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 no.